Sì Non so quanto la sentiranno Sì, si sente col microfono Chiunque apre la live in questo momento Vede uno che schippa e che balla Sì, che non c'entra un cazzo proprio col contesto Non partirà mai la musica E quando parte, infatti, io mi devo scatenare No! Ok, me l'ho scelti in automatico Marcio, marcio, marcio Lezzo, lezzo, lezzo Sudi, sudi, ciume Sgreto, sgretolante Marcio, marcio, marcio Marcio, marcio, marcio Lezzo, lezzo, lezzo Bestia, bestia, bestia Sudi, sudi, ciume Marcio, marcio, marcio Bestia, bestia, bestia Sudi, sudi, ciume Sgreto, sgretolante Mangio, mangio, mangio Un panino col salame, sa salame marcio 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 bestia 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 jojo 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 morto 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 marcio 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 bestia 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 marcio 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 scudi scudi sciante marcio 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 Bestia, bestia, bestia Lezzo, lezzo, lezzo Marcio, marcio, marcio Bestia, bestia, bestia Lercio, lercio, lercio Lercio, lercio, lercio Sudi, sudi, ciume Sudi, sudi, ciume Marcio, marcio, marcio Lezzo, lezzo, lezzo Bestia, bestia, bestia Sgretolante Penzo, penzoloni Rigi, rigi, rigido marcio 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 fatto con gänguru fatto con la nixon non so cosa ho detto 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 marcio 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 lezzo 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 zona faccio male faccio male fatto con unity inviato da iphone zona che cazzo è marcio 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 bestia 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 lezzo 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 qualcuno la climbi la passi a tempo questa cosa intriso marcio spero che mortina ci faccia la cosa di storta su telegram marcio marcio lercio lercio lezzo lezzo ti prego mortina fallo se sei qua o quando lo vedrai manzo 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 questo gioco è merda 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 fazzo fazzo male l'ho dovuto riavviare lezzo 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 lercio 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 su di su di ciù marcio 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 lezzo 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 bestia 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 su di su di ciù sgretto sgretolante penso pensoloni rigi rigi rigido marcio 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 ma perché sta che serene lercio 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 putri putri dume marcio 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 lezzo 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 marcio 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 bestia bestia lezzo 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 su di su di ciù ma stiamo arrivando forse aspetta era qui che avevamo parlato ah era qui giusto oh stiamo si stiamo rimettendo in pari marcio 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 lezzo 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 su di su di ciù lezzo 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 su di su di ciù su di su di ciù bacio marcio marcio lezzo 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 su di su di ciù marcio marcio lezzo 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 su di su di ciù bestia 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 penso pensoloni marcio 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 bestia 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 marcio bestia bestia mezzo penzoloni sgreto sgretolonsi ci abbiamo fatta non so neanche in che condizioni sono adesso ragazzi posso fermare? si ah vedi si era fermato il ritornello in tempo la cosa migliore è Ilaria che ignora tutto questo ma io perchè ne ho detto a sto punto ne approfitto per continuare a lavorare ahhh c'è una mia mia carta a un'occhio a un'occhio a un poio a un poio Grazie a tutti